Significativo e passibile di ulteriore miglioramento, è stato giocato dal 120 a 4 quinti in questo momento sul campo, nel frattempo si sono aperte le gabbie, parti! Cavalli della prima corsa, il ritardo Yellow Red Dream, tutti gli altri che fanno una buona partenza ed in particolare proprio il favorito Rock Dancer che si porta a condurre rispetto a Rosandra, riconoscibile dalla giuba bianca e azzurra. In terza posizione con la giuba blu e verde invece Infinity King War che si trascina a Nice Illusion, percorsi esterne e poi Imperial Group in penultima posizione all'interno, il peso più alto, Chalawan. Cavalli che sono a tre quarti della piegata, nessuna variazione di rilievo, sempre Rock Dancer pungolato al suo esterno da Rosandra. Poi Infinity King War dietro la prima linea, anche Nice Illusion che prova a fare lo sforzo di dentro, all'esterno di tutti ci va Imperial Group, di dentro ci rimane Chalawan lontano da tutti. Poi Yellow Red Dream, siamo a 450 dal traguardo, è leggero vantaggio Rock Dancer, adesso attaccata all'esterno da Rosandra e soprattutto da Infinity King War. Tre cavalli in diagonale che vanno a lottare perché gli altri sono un pochino più discosti. A 250 dal traguardo Rock Dancer è ancora sotto la pressione simultanea da parte di Infinity King War e Rosandra con Rock Dancer contro Infinity King War. All'esterno Infinity, preme e viene a battere Rock Dancer con a terzo posto Imperial Garup. Vince dunque Infinity King War che beffe il favorito e ottiene così la prima vittoria in carriera. Al quinto tentativo, vincitore è un figlio di Levi Infinite, aveva in sella Abdillah El Reras. I colori e il training sono quelli della società Mani Re di Marco Peraino. Vince dunque il numero 4, Infinity King War. 8, la quota fissa, beffato numero 2, Rock Dancer. E poi per il terzo posto, se non abbiamo visto male, è risalito numero 5 di Imperial Garup. Fra poco avremo la possibilità, eccolo qua, di vedere un altro tipo di immagine. ci consente di capire anche chi si è aggiunto al terzo posto, ma sulla vittoria non ci sono dubbi. C'è stato un bel duello tra Rock Dancer ed Infinity King War. In mezzo c'è anche Rosandra, ma poi arriva anche Imperial Garup per completare il podio. Da Capannella per la prima è tutto in attesa di ufficializzazione del risultato. Grazie. Grazie.